Carissimo amico mio, è passato tanto tempo dall'ultimo nostro abbraccio e con questa lettera voglio esprimere a parole tutto l'affetto che provo per te. Comincio col dirti grazie. Grazie perché mi hai donato la vita quella vigilia di Natale di tanti anni fa, quando mi hai notato ed hai pregato i tuoi genitori affinché mi acquistassero. Io volevo te e tu volevi me. Ci siamo scelti ed è grazie a te che ho potuto esplorare orizzonti nuovi, diversi da quelli che ero abituato a vedere e che erano delimitati da quella solita e noiosa scatola che mi conteneva. Grazie a te ho aperto gli occhi ed ho avuto la fortuna di ammirare tutta la meraviglia che ci circonda. Il mare, quando mi portavi a fare quelle lunghe passeggiate in spiaggia. Il sole, che ci scaldava mentre giocavamo insieme nel giardino di casa. La natura. Mi sentivo vivo. E di questo te ne sarò grato per sempre. Quanti viaggi in macchina insieme a mamma e papà abbiamo fatto, ricordi? Sono tutte esperienze che custodirò nel mio cuore come il tesoro più prezioso. Ed ora che ti sei allontanato da me, mi manchi. Mi manca essere il tuo compagno di giochi. Mi mancano i tuoi sorrisi, i tuoi abbracci nella notte, quando mi stringevi forte per paura del mostro sotto il letto e riuscivi a trovare la serenità nel mio calore. Io ero sempre pronto a rassicurarti. Ero lì per te. E ci sono sempre stato, anche quando tu, crescendo, ti sei dimenticato di me. Ti vedo, sai, tutte quelle volte che sei giù di morale, con la testa sotto il cuscino, come a voler isolarti dal mondo per trovare conforto dopo una delusione. È paradossale come voi umani abbiate sempre questa continua tendenza a cercare quello che credete essere il vostro bene e poi, non appena lo trovate, lo allontanate immediatamente da voi stessi. Forse per paura, non riesco a capirlo, ma se c'è una cosa di cui sono certo è che voi uomini, crescendo, diventate strani. Cambiate in peggio, non ragionate più con il cuore. Ricordo con nostalgia i tempi in cui condividevamo le stesse emozioni, quando avevi la capacità di vedere anche la mia di anima e riuscivi ad ascoltare quello che ti sussurravo. Adesso, sebbene io ti sia vicino fisicamente, ti percepisco lontano. Voglio ricordarti che io sono sempre qui. Non chiedo nulla in cambio, solo un tuo tenero abbraccio. Sei e sarai sempre il mio migliore amico. Quando vuoi sai dove trovarmi. Terza mensola in alto a destra, con affetto. Il tuo orsacchiotto preferito.